Sono i 90 minuti più importanti della nostra storia, sono i 90 minuti che aspettiamo da 18 anni, gli ultimi minuti di un campionato che ci ha visto i protagonisti fin dall'inizio. Oggi tocca a noi, oggi più che mai, mettetecela tutta, tutto quello che avete dentro, cuore, anima, entusiasmo, polmoni. Seguite i canti della curva sud, seguite i ragazzi della curva sud e fate che tutto lo stadio si possa sentire soltanto un coro e soltanto una Tomasi può effettuare il cross in area di rigore. Palla per Vincent Candelà, c'è il completo di Sartori, ecco Candelà in area di rigore, il tocco, il tiro, allora sì, allora sì, allora sì, mulandi hafanana hambana kukanela shalalala mulungani mulandi hafanana hambana kukanela shalalala wena na mina hafanana hambana kukanela shalalala wena na mina hafanana hambana kukanela shalalala hey